5, 4, 3, 2, 1, via! subito tornante sinistro per ritardo a destra 2, lunga con la di Brick 30, ritardo a sinistra 5, meno meno 60, ritardo a sinistra 3, per tornante a destra subito tornante sinistro, per destra vai 50, ritardo a sinistra 4, più al palo rosso ritardo a destra 4, indosso per sinistra 5 alla Zebra, destra 4, per dosso, sinistra 5, vai! pieno per allungo pieno 150, al rosso destra 5, lunga piena 100, accenno sinistro attento, sinistra 2 sul ponte esci in destra 5, doppio tieni 60, i tubi ritardo e stringi sinistra 3, per tornante a destra 40, ritardo a tornante sinistro per destra 3, lasciala correre, per tornante destro subito tornante sinistro 50, sinistra 5, per tornante destro 50, sinistra 5, per tornante destro subito tornante sinistro esci in sinistra 5, per dosso, in destra 5, vai! pieno 200, sinistra 5, per destra 4 sinistra 5, per destra 4 60, destra 5, per tornante destro attento ghiaccio con la sporca subito, destra 2, sale 50, sinistra per tornante destro subito, tornante sinistro 60, ai cartelli ritardo e stringi destra 5, meno meno 80, sinistra 5, lunga tieni per tornante destro subito tornante sinistro, apre 30, sinistra per destra 4 tieni lascia in tornante destro 30, destra per tornante sinistro alla zebra, destra 5, pieno 70, ritardo a sinistra 4 per destra 3, meno meno subito, sinistra 5, per destra 5 e sinistra 5, lunga su ponte con avvallamento in uscita 80, sinistra per tornante destro 80, destra per tornante sinistro 70, vista, ritardo a destra 5 per sinistra 5, subito sinistra per tornante destro 100, sinistra 5, stringi per avvallamento in destra 5 70, attento alla zebra, destra per tornante sinistro largo 70, sinistra per tornante destro subito sinistra 3 60, vista a destra per tornante sinistro esci in destra 5 50, al dosso, destra 4, tieni 120 alla zebra, ritardo, attento destra 3 per sinistra 5, con la brutta 60, ritardo a sinistra 5, meno meno doppia, subito destra 4 30, al dosso, sinistra 3, più 80, ritardo a destra 5 150, destra 3, lunga lunga 100, sinistra 2 60, ritardo a destra 3 subito destra 5 100, al rosso, sinistra 4, attento dosso in destra 3, diventa 2 comincia la discesa 60, ai cartelli, sinistra 3, stringi 50, destra 5, tornante sinistro 60, ritardo a destra 2, lunga per tornante sinistro subito destra 3, alla casa, destra 2, interno ghiaccio 50, sinistra 3, meno meno 80, ritardo a destra 3, per sinistra 5 60, sinistra 5, meno meno 70, attento, ritardo a sinistra 2 subito, ritardo a destra 3, meno meno per alla zebra per alla zebra, sinistra 2, diventa 5 2, diventa 5 per attento, tornante destro 60, sinistra 4, per destra 5, piena 120, destra, per tornante sinistro 70, sinistra per tornantone destro 70, destra per sinistra 2, sul ponte 50, ritardo a stringi, sinistra 2, gira per destra 3, meno meno, quella brutta sinistra 5, dritto, fine in fondo sinistra per tornante destro, chiude 70, destra per tornante sinistro, chiude 100, fine pro ha già avuto i freni ancora? eh, mollano, eh, cazzo